I.F.M.S.R.L. Invia Gaudio Maiori 45, Cava dei Tirreni Taglio del nastro per la manifestazione dedicata agli sposi ma non solo. In presenza del sindaco Vincenzo Servalli, alle ore 18 di ieri, presso la Mediateca Marte di Cava dei Tirreni, è cominciata ufficialmente l'edizione numero 4 di Pianeta Sposi. Tre piani espositivi e tante aziende, leader nel settore, catapulteranno in questa tre giorni il pubblico nello sfavillante mondo della cerimonia, attraverso un ricco programma di eventi. Dopo l'inaugurazione dei saloni espositivi, questa sera sarà il turno di Sposi in Circus, uno spettacolo in cui artisti circensi si esibiranno a partire dalle ore 21 nella piazzetta della Mediateca Marte. Da domani, invece, spazio all'eleganza con dei filet di abiti da sposa lungo il bordo porticato di Cava dei Tirreni, preceduto dal Theatre of Motion, in collaborazione con Emotion Stage, che presenteranno il divertente musical Mamma Mia. Domenica 4 dicembre continuano le sfilate di abiti da cerimonia, contornati dalla bravura dei parrucchieri della PG Academy ed infine la chiusura del concorso con l'estrazione finale del weekend a Praga, il premio messo in palio per tutti i futuri sposi 2017. Pianeta Sposi rappresenta per certi aspetti due momenti, sia un'iniziativa di tipo culturale, nel senso proprio più ampio di questo termine, ma anche un'iniziativa di carattere economico, laddove consentendo a degli espositori, a degli operatori, di mettere in evidenza le proprie attività e anche attività di promozione delle attività stesse e allo stesso tempo di promozione della nostra città. E questo è un fatto molto positivo perché nonostante ormai Cava sia una delle città riconosciute in Regione Campania per la sua bellezza, abbiamo ancora molto lavoro da fare per farla conoscere perché ancora oggi capita di tanto in tanto che anche dei comuni, cittadini di comuni molto vicini a noi, mi dicono noi non siamo mai stati a Cava, non conosciamo Cava, quindi queste sono occasioni, ripeto, promuovere delle attività ma promuovere anche la città di Cava dei Tirreni.